napoletana. La ricorderete nel programma Una voce e una chitarra in onore di 50 anni di attività di Roberto Murolo. È venuta a trovarci Consiglia Licciardi. Buongiorno e benvenuta Consiglia. Allora, proprio insieme a Murolo, il grande vecchio, così viene chiamato Murolo della canzone napoletana, hai avuto un gran successo personale in questo programma. Sì, spero, Sì. almeno quello che dicono gli altri. Certo. Senti Consiglia, tu hai iniziato a cantare giovanissima. Sì. Avevo 13 anni quando ho iniziato, poi ho continuato, ho preso parte in vari gruppi folk, poi col tempo mi sono perfezionata nel classico napoletano, saranno una decina d'anni che ho fatto degli studi sulla canzone classica proprio. E sentendo appunto dischi d'epoca, facendo delle ricerche su partiture, eccetera, e quindi a questo punto... Adesso stai per essere lanciata definitivamente nel mondo della canzone. Sono moltissimi coloro che hanno creduto subito nelle tue doti, Pippo Baudo, Renzo Arbore, lo stesso Murolo. Questo ti ha incoraggiato? Ah certo, sì, molto, perché sono grossi loro e quindi Ti hanno fatto credere anche Renzo più in te. che ama molto la canzone napoletana, ha fatto sì che andasse avanti questo discorso importante. Senti Consiglia, tu fai anche molti concerti e poi ti sei esibita spesso alle università. Sì, l'anno scorso ho fatto un concerto alla Sapienza di Roma e è uscito benissimo, quindi torno di nuovo il 29 di questo mese, farò un concerto e spero che si faccia un discorso nelle varie università d'Italia per portare appunto la cultura, la nostra cultura lì in tutta Italia, insomma. Allora, adesso parliamo di questa colonna classica napoletana. Sì. Tu da questa colonna adesso ci farai ascoltare dal terzo e quarto album di questa colonna, Reginella. Che cosa ci farai ascoltare? Reginella. Reginella, per cui credo uno il massimo che si possa ascoltare della canzone napoletana, una delle canzoni più emozionanti che ci siano. Ti ringrazio Consiglia, ti faccio tanti auguri per la tua carriera. Grazie, ciao. Allora Consiglia Licciardi a Uno Mattina in Reginella. Tu si fatto la vesta scullata, nu cappiella con nostre e con rosa, stiva mieta a traguardo sciantosa e parlava francese così. Fui la ladriera che t'oggi incontrata, fui la ladriera a Toledo ignorassi. T'oggi voluta bene a te, tu m'hai voluta bene a me, ma non c'è mamma più, mai vota tu, distrattamente pensa a me. Regina, quando stiva conmigo, non mangiava capone e cerasa, lui cantava me vasa e cavasa, tu cantavi e piagneva per me, e o Cardilla cantava contigo. Reginella, oh va bene sto re, t'oggi voluta bene a te,
reginella è volata e tu vola e canta in un chiagliere qua ti ha trovato una patrona sincera che è più degna di sentirti cantare t'ha voluta bene